2 settimane fa mi è arrivato un test di sociologia da una ragazza che sta facendo ricerca, e il test era incentrato sulla fiducia che hai nelle persone straniere. Ma questo non tanto quanto italiano con stranieri nel tuo paese, ma proprio in generale. Nel film si vede tanto, di fuori ovviamente sì, delle minoranze e tutto il razzismo che c'è, ma proprio della sfiducia che ci può essere nello straniero, quindi indipendentemente dal far uscire socialmente qual è il problema, ma perché tutti nelle loro minoranze, ognuno nella sua etnia, tende a crescere con una sfiducia nei confronti dello straniero. Tanto che queste domande in questo test di sociologia, le domande erano a risposta multipla: tu ti fideresti di uno straniero sconosciuto, eccetera? E la risposta è sì, no, poco, forse molto. E che domanda è? Cioè, voglio dire, vengono proprio poste le domande nella maniera sbagliata, secondo me. Ma c'è proprio una cultura all'interno di ogni etnia, gruppo, eccetera, di avere una sorta di sfiducia verso gli altri. Will you guys just slow it down and make it funky? 3, 2, 1, via. Audio video sincronizzati? Vabbè, sì, lo sappiamo sì. più avanti. Si possono abbassare un pelino le luci, un pelino, giusto? Luca Antonello matto. Un applauso a Luca Antonello. Io non so come fa a destreggiarsi in mezzo a tutte queste luci, questi video, questi audio. Se siete di Rossano Audio Video Walter, professionista. sì. Cioè è libero professionista, molto libero, poco professionista. Scusa, cheat, salutiamo, ma non è neanche troppo. Comunque, bentornati e bentornate al dibattito Genze, che non è un dibattito, è una discussione. Perché? Perché semplicemente parliamo del film. È capitato raramente che si dibattesse. Quando è capitato siamo arrivati alle mani. No, non è vero, non siamo mai arrivati alle mani. Come di consueto, in realtà lo stiamo facendo è il terzo appuntamento in cui lo facciamo. Partiamo con una piccola diapositiva per no, dai, qualche piccola diapositiva per spiegare un attimo il contesto del film, il regista, i fan facts, eccetera, eccetera, eccetera. Il format si chiama Il film è finito ed è il nostro dibattito. Oh, oddio, il telecomando, giusto. Oppe. Ok. Si può tirare via la freccetta? No, un po' verso la destra. Ok, perfetto. Fa la cosa giusta e ci ho messo in mezzo la finanza, ma per caso. Allora, parliamo di facts. Cristo, ma è velocissima sta cosa. Ok, parliamo del regista che in realtà non si chiama Spike, si chiama Shelton Jackson, però vabbè, è uno pseudonimo, è di Atlanta, Georgia, non quella sul Caucaso, ma quella negli Stati Uniti d'America. È, se non l'avete capito, influenzato pesantemente da Malcolm X, quindi tipo crescendo la sua opera preferita era appunto l'autobiografia. Ha studiato comunicazione e mass media al Clark College di Chicago, mi pare. Ok. Non mi ricordo dov'è questo Clark College, cercate in caso, i fun facts sono migliori quando vengono trovati da voi. Ok. È il più grande esponente della cultura afroamericana del cinema e questo è un fact proprio appurato, trovatemi qualcun altro e poi può diventare veramente un dibattito o un pestaggio, dipende dai punti di vista. Il suo film preferito è Il cacciatore del 1978, non ho trovato nessuno. Come mia madre. Anche mia madre adora Il cacciatore. Ma meno male, ok, non sembrava una cosa... Sì, okay. l'ho detto. Sì. Scusate. Parente di... Allora, io cerco le informazioni su IMDb. Su IMDb ogni 2 voci c'era scritto che era parente di qualcuno. E addirittura è stato compagno di corso di un certo Ang Lee,
che però ha un'altra origine etnica e quindi è un altro lì praticamente. È diventato famoso anche per aver girato un disastro. Sempre ad Atlanta, ok. Scusate. È diventato famoso per aver girato una quantità enorme di spot pubblicitari e non solo, dopo vedremo. Vabbè, giustamente uno dei più famosi è uno spot di Nike. Ricordarsi di guardare minacciosamente in camera nella vana speranza di ottenere la partnership retribuita. Grazie. Ne ha fatto uno per Telecom. Ci arriviamo? No, non ci arriviamo. Questo è un altro fun fact che dovevo aggiungere, non l'ho aggiunto. E allora, infatti è amico di Michael Jordan ed era amico di Kobe Bryant, che inshallah. Allora, non va avanti. Luca, sta vibrando Luca. Dov'è Luca? No. Qualcuno può premere avanti nella presentazione? Luca, vibra di nuovo. C'è qualcosa che non va. Problemi tecnici. Ok, ha girato un disastro di videoclip, facciamo dei nomi, per Michael Jackson, Gangstar. I Gangstar li conoscete? Tipo questo... In realtà no, sono un duo o un tipo? Non ho mai capito in realtà, perché sono sempre in due nei videoclip. Vabbè, Tracy Chapman, Stevie Wonder, Prince, Public Enemy ovviamente, che sono anche parte della colonna sonora del film, Eminem e mille altri, ma tra tutti il più importante è stato... Prego. Ha girato un video musicale di Eros Ramazzotti, Cose della vita, e noi salutiamo. Queste cose mi fanno sudare. Adesso cominciano a tornarmi molte cose, ho trovato finalmente i collegamenti che cercavo. Prego. Adesso ci siamo. Praticamente ho capito qual è la connessione tra i coreani, Josh Brolin e Eros Ramazzotti. Io ho dormito molto meglio nelle ultime settimane quando ho scoperto questa cosa e non voglio addentrarmi troppo nel contesto perché abbiamo poco tempo. Andiamo avanti. Allora, parliamo un attimo del film. Se ho aumentato il font, avanti ancora. Allora, il film è stato scritto in 2 settimane ed è basato su fatti realmente accaduti. In un'escalation praticamente di violenza si è venuta a creare una situazione molto poco piacevole in un quartiere vicino a Brooklyn, se la memoria non mi inganna, tra afroamericani e e italo-americani, perché gli afro-italiani... No, vabbè, tagliamo tutto questo, ovviamente, non va bene. Allora, Barack Obama e Michelle Obama l'hanno visto al loro primo appuntamento e l'alternativa era A spasso con Daisy, dello stesso anno. Robert De Niro doveva interpretare Sal e poi ha rifiutato, ha fatto male perché volevo vederlo inveire durante gli ultimi 5 minuti. La colonna sonora, vabbè, Fight the Power dei Public Enemy, e ci sono volute 8 ore per girare la scena iniziale. Shout out a Rosie Perez nella sua prima performance da attrice. Lei era ballerina? Date un microfono a quell'uomo. Vabbè, ok, giochiamo. Sì, no, è stata Spike Lee l'ha conosciuta al proprio compleanno a Los Angeles e lei a un certo punto, siccome era stato fatto questa specie di butt contest a quanto pare, cioè non una gara nei dettagli, una gara di culi, però questa roba non è meglio precisata. Lei si è sentita un po' indispettita da questa cosa, è salita su una cassa, si è messa a ballare anche lei. E poi si sono conosciuti e lei racconta che sì, lui continuava a ridere mentre lei parlava e mentre lui rideva lei si incazzava ancora di più e questa roba ha dato vita a una relazione strana per cui lui a un certo punto ha detto no ma è destino che tu lavori con me, lavora per me, devo fare questo film. Lei ha pensato questo ci sta provando, in realtà voleva solo chiamarla non era molto convinta, però alla fine si è lasciata convincere. E il fun fact più grande di tutti, no, non è vero, vabbè, però uno dei più grandi, Bugging Out, che è interpretato da Giancarlo Esposito, che salutiamo.
si lamenta della mancanza di icone afroamericane appese sul muro della famosa pizzeria di Sal a favore di quelle italoamericane, è interpretato da Giancarlo Giuseppe Alessandro Esposito, papà di Napoli e mamma dell'Alabama, però nato a Copenaghen. Che vuoi dire? Che salutiamo, non lo so. Esatto. Il sindaco di Copenaghen sicuramente è una brava persona. Non c'entra, vabbè. Non va avanti, ok, e invece è andato indietro, è assurdo. Ok, È il fun cattivo fact di più The gra- Mandalorian, tu che sei appassionato E anche- di guerre stellari. Sì, e anche di Breaking No, Bad, non certo, va. sì. Non va, Luca Antonello non va, adesso va. E il più grande fan fact di tutti è che Radio Rahim cita La morte corre sul fiume, che è uno dei primi film che abbiamo fatto vedere qui da Genze, e cita il reverendo, esatto, che non mi ricordo mai come si chiama, lui è il... Sai che al momento non me lo ricordo neanche. Però è il personaggio più cattivo che abbiamo fatto vedere da Genze. il No, personaggio secondo me no. Secondo me rimane Aaron di Titus. È vero che c'era... Che vogliamo dire una brutta cosa? È Moro. C'è questa bruttissima notizia da dare proprio stasera. È Moro nel No, è Moro nell'altro senso. È un termine un po' desueto. È nero. È nero. Moro, io Moro, penso a come un... Otello. Come Otello, esatto, in questo senso. bisogna... vabbè. Comunque no, c'è questa citazione bellissima del monologo Amore e Odio. E andando avanti abbiamo una bellissima non va avanti analisi tecnica di Carlo. Questa è la scaletta. Prego Carlo. Vabbè, tantissime cose da dire, perché tra retroscena e aneddoti ci si perde. Io ne ho trovati tantissimi, però è giusto secondo me iniziare dalla ripresa della sequenza della morte corre sul fiume, perché in effetti tematicamente poi regge tutto il film. Insomma, è bello partire da questo particolare che, come dire, si trasforma in questa chiave nuova e ricontestualizza la sequenza che nel film degli anni 50 come dire, è calata all'interno di una specie di parabola, di fiaba. Qui la riporta in una realtà concreta, estremamente concreta, e però è cambiato qualcosa nel frattempo, cioè non c'è più il clima, cioè non c'è il clima di quel film e non c'è la divisione netta tra bene e male, o meglio, cioè poi il razzismo che è al centro del film come problema sociale è ovviamente il male di questa parte di società che viene mostrata. Però è molto ambiguo il discorso, cioè il reticolo di relazioni tra personaggi è così denso di risvolti che non è facile effettivamente stabilire quale sia la cosa giusta poi, in effetti, perché fa la cosa giusta sì, però Spike Lee dice che non c'era, cioè nella sua testa non c'era dubbio. Per lui, cioè lui dice, nessun nero mi avrebbe chiesto se Mookie alla fine del film fa o meno la cosa giusta. Per cui in realtà una risposta, se si vuole, velata c'è, però c'è dentro un groviglio di rapporti che molto spesso è complesso, e il film secondo me è fantastico proprio per come dà conto di questa complessità, cioè di questa densità, e che poi è rispecchiata nell'altro elemento, cioè che diventa l'architrave del film, cioè questa fotografia tra Malcolm X e Martin Luther King, di cui Spike Lee non sospettava neppure l'esistenza. Cioè un giorno ne è venuto a conoscenza e si è detto: io devo fare un film da questa cosa, perché effettivamente qui si gioca, come dire, si giocano più risposte al problema, una violenta e una non violenta, e questo è il tema e la sfida anche, come dire, concettuale del film, è la domanda che pone a chi lo vede, e Spike Lee dice sempre sì, forse non è cioè non ci si aspetta che a queste domande ci siano risposte vere probabilmente, però è importante porre la questione, è importante far sì che questi temi vengano affrontati nel modo più
realistico possibile e vengano e si crei la domanda nel pubblico, ecco, questo è un po' il sì, quindi in realtà il film prende le mosse da questo, da una sceneggiatura che lui aveva abbozzato che si intitolava Heatwave, cioè ondata di calore, in cui praticamente il momento più fresco probabilmente di una giornata estiva di estremo calore è quello più caldo, perché è quello che dà il via ad una serie di disordini che sono poi quelli mostrati nel film. Quindi questi due elementi sul finire degli anni '80 l'hanno portato a fare il film, che però è interessante perché nonostante ci fosse una sceneggiatura precisa e molto scritta nel dettaglio, alcune cose sono state improvvisate, quindi le caratterizzazioni dei personaggi e il contributo che hanno dato gli interpreti hanno aiutato a dare forma e a dare complessità poi al film, cioè quella complessità secondo me feconda, fertile, che rende il film così valido e ancora oggi così problematico, così vero. Per cui la sceneggiatura è quasi, che pure c'era in origine, diventa quasi un'emanazione dei rapporti tra gli attori così ben scelti, quindi e i ruoli del cast, insomma, così cioè studiati così bene da parte degli interpreti, che effettivamente hanno portato davvero un carico di complessità non indifferente. Cioè, se si pensa al personaggio di Sal, cioè Danny Aiello, che era l'interprete suggerito da De Niro, il quale aveva rifiutato di fare la parte, rifiutava di essere bollato semplicemente come razzista, anche se poi nel film ci sono segnali che indicano come lo sia in maniera un po' paternalistica, e come, cioè, questa sua anima nera poi nel finale viene abbastanza fuori, però per tutto il film sembra quasi una persona equilibrata, cioè non dà l'idea di essere così, e questo deriva dal fatto che Danny Aiello sarà impuntato per dire: no, ma io questo personaggio non lo sento razzista e per me non è razzista, quindi io lo farò, lo interpreterò in una chiave che non è esattamente quella che tu hai previsto per la sceneggiatura, e questo secondo me ha dato un arricchimento notevole al film. Ma la stessa cosa si può dire anche di, non so, un altro esempio che si può fare, cioè quello dei due, il sindaco e Mother Sister, sono due personaggi che nella vita peraltro erano sposati, due interpreti molto importanti del cinema afroamericano del passato, e qui hanno un ruolo che trae beneficio dal loro rapporto, dalla loro relazione, in qualche modo diventano quasi dei simboli poi all'interno del film di un certo modo che il cinema aveva adottato nel visualizzare il problema della cultura afroamericana e del razzismo prima di quest'epoca, prima di questa data, perché questa è una data nella storia di questo tipo di film e del cinema, nel senso che un simile film, cioè la densità sociologica del film è tale che c'è un prima e un dopo, secondo me, al cinema rispetto al modo di trattare la tematica. Ma sui ruoli in realtà si potrebbero dire un sacco di aneddoti, perché cioè anche, non so, Giancarlo Esposito dice sì, io vivevo questa strana situazione in cui dovevo interpretare un personaggio che non mi apparteneva, questo breakdancer, b-boy, che però dovevo rendere il più possibile scevro da stereotipi, cioè dovevo farne un personaggio che fosse a metà strada tra un personaggio a cui non puoi dare credito perché cioè, non è esattamente una persona così, la persona più equilibrata all'interno del film, almeno così non lo percepiamo così. Però a differenza dei giovani afroamericani, che gli altri giovani afroamericani che popolano il film, è quello che matura un qualche tipo di coscienza alla fine, quello che si dice sì, ma io questo lo devo boicottare perché sì, la cosa, come dire, parte dalla percezione dell'esclusione da questo Wall of Fame che c'è nella pizzeria, però il concetto è giusto: scusa, se io ti do i miei soldi avrò voce in capitolo. Effettivamente qui parte un discorso politico, diciamo, che non è
complicato, non è complesso, però è convincente, c'è una piccola cosa che da un punto di vista di rapporti di forza poi dà molto, molto al film, e viene anche approfondito, perché il paternalismo di Sal è cioè lui è un po' si sente un po' un reuccio all'interno di questo sistema, è una persona che rispetto alle altre sicuramente economicamente sta meglio. Quando poi gli devastano la proprietà privata, è questo poi diciamo la cosa su cui fa leva politicamente il film, magari ne parleremo dopo se capita, c'è anche una voce. Milieu, cioè l'ambientazione del film che è fondamentale, cioè nel momento in cui hai creato dei personaggi così sfaccettati devi chiaramente costruirci attorno un ambiente, e questo secondo me è fatto in maniera superlativa nel film, tra l'altro sì, con un'impostazione realistica di base, però a cui lo stile del film dona quasi una sorta di iperrealismo, quindi alla fine questo quartiere di New York, Bedford-Stuyvesant, diventa una sorta di universo, di mondo a sé, e lì succede, cioè via ci sono Roma di Rossano Veneto, comunque è una roba Corso c'è Mazzini una a Marosti, somiglianza tremenda. no, Ghetti della zona, poi Rossano Veneto, Tra l'altro non mi è venuto in mente perché non avevo capito il nome del quartiere, però qui ci sono più popolazioni immigrate rappresentate, e se il quartiere veramente si chiama Stuyvesant, Stuyvesant è il nome di un diciamo immigrato olandese che arriva a New York, ed è stato colui che ha chiamato New York Nuova Amsterdam. Quindi sì, c'è anche un'altra popolazione rappresentata nel background del film. Sì, tra l'altro, insomma, poi vabbè, ma c'è tutta una catena potenziale di razzismo nel film che, come dire, cioè l'ultimo anello nella sequenza famosa degli insulti che vengono schiaffati proprio in faccia alla macchina da presa, in una sequenza famosa, una delle più famose del film, l'ultima parola cattiva è spesa nei confronti degli ebrei. E quindi lì si potrebbe continuare, insomma, ma quello è il grande male d'America, cioè infatti a Cannes c'è stata una domanda, cioè un'opinione da parte di un giornalista che diceva sì, ma il film è estremamente nero, cioè quasi uno che lo vede esce con l'impressione che questa cosa sia senza speranza e non possa mai venire risolta. E Spike Lee dice no, io invece ci vedo una speranza, vedo un finale in cui i personaggi hanno maggior coscienza, maturano c'è un'evoluzione possibile. È molto divertente che invece Ossie Davis, che fa il sindaco nel film, dicesse sì, bisognerebbe girare un film ogni volta a New York per avere il clima che abbiamo avuto durante le riprese, che è stato un clima di grande cooperazione da parte di tutte le persone di qualsiasi etnia o cultura, insomma, coinvolte. Importantissima la scenografia, cioè Spike Lee ha volutamente girato questo film a New York in location nel quartiere della propria infanzia, perché sentiva di doverlo fare proprio lì, cioè non poteva in alcun modo, non sarebbe stato onesto a suo dire ricostruirlo altrove, e quindi ha fatto una cosa che era già stata fatta ad esempio da Coppola nel Padrino 2, è andato lì con dei tecnici, ha occupato per 2 mesi il quartiere e con la cooperazione degli abitanti ha girato il film lì. Oltretutto la pizzeria non esiste. La pizzeria non esiste, è stata ricostruita dallo scenografo Win Thomas, che è lo scenografo fidato di Spike Lee. Ha costruito 3 ambienti per il film, cioè la pizzeria da zero, quindi quel blocco di edificio non esisteva, l'ha ricostruito interamente, tra l'altro dandogli un aspetto anche vissuto, quindi un lavoro di scenografia molto... ha ricostruito anche il negozio di frutta e verdura di fronte alla pizzeria, che non esisteva, e la stazione radio, che erano 3 cose, e poi ha fatto altri interventi di carattere estetico sugli edifici, quindi ha ridipinto le pareti degli edifici di rosso addirittura, o di colori caldi, perché il film doveva dare questa impressione di calore formidabile, e quindi esteticamente si è cercato di trovare una cooperazione tra la direzione della fotografia, che ha privilegiato questa luce sempre calda, molto giallastra o sul rossastro, e
e poi interventi di scenografia che però l'accompagnassero a livello di colori, a livello di... tra l'altro, cosa divertente, nei primi giorni delle riprese pioveva e quindi, quindi il direttore della fotografia ha dovuto sudare 7 camicie per fare in modo che... C'è una sequenza in particolare in cui i personaggi sono e in cui c'è anche una panoramica a schiaffo su Radio Raheem in cui lui doveva inquadrare questa roba, ma i personaggi erano praticamente sotto la pioggia, c'era un telone sopra di loro che li copriva e la pioggia sullo sfondo, nell'inquadratura in cui c'è Radio Raheem, non si vede per per un trucco fotografico che in realtà sì, non si vede, ma insomma sono state date le luci in maniera tale da far pensare che la sequenza fosse girata in una giornata di estremo calore, non di pioggia. Sì, la cosa sugli stereotipi era importante perché appunto questo è un film che rifonda tutto un immaginario legato, cioè porta al cinema un immaginario che è tipicamente afroamericano e lo fa con grande precisione, con grande puntiglio, e quindi Spike Lee si è impuntato sul fatto che non ci fossero stereotipi nel film, cose eccessivamente caricate che sarebbero potute venire da un immaginario hollywoodiano e non rispecchiare effettivamente la verità profonda del contesto. In realtà ritmo è la parola chiave secondo me per tutto il film, nel senso che dalla musica ai dialoghi serratissimi al montaggio così dinamico c'è la volontà di rendere questo universo estremamente come dire, c'è un gran punch, insomma, il film ha una grandissima carica cioè, lo si potrebbe definire a tutti i livelli funky, cioè non so, c'è proprio questa parola che a me viene in mente, ritorna, che ha proprio dall'idea sia, cioè, del modo in cui sono rappresentati questi ambienti e questi personaggi, che è proprio peculiare, secondo me. A parte i precedenti film di Spike Lee e qualche rarissima eccezione, non c'è niente che dia conto così tanto di quello che è realmente afroamericano al cinema. Questa cosa poi si rispecchiava anche a livello di produzione, però poi ne parleremo un attimo dopo. Sulla materia politica, che in realtà è una parte del retroterra della sceneggiatura, ci sarebbe tantissimo da dire, perché il film è disseminato di riferimenti puntuali a quella che era l'attualità recente e quindi a 2 omicidi da parte della polizia, Eleanor Bumpers e Michael Stewart, uno nell'83 e uno nell'84, e soprattutto i fatti di Howard Beach, che è un altro quartiere di New York, però prevalentemente italiano, in cui è successo sui quali è basato il film. Sui quali è basato il film, esatto. E quindi sì, lì è successo che praticamente dei ragazzi di colore si fossero fermati per mancanza di benzina o per un guasto alla macchina, adesso non lo so, in quel quartiere, fossero entrati in una pizzeria chiedendo di telefonare e siano stati aggrediti, rincorsi e picchiati, credo. E quindi questo è uno dei fatti che fa da base al film. E poi c'è anche nelle inquadrature c'è un riferimento al caso anche di Tawana. Oh, cavolo, non mi ricordo il cognome. Il graffito, il graffito, sì. Mi verrà in mente solo il nome in realtà, ma c'è il cognome, ed è un caso specifico, realistico, cioè di un caso di come dire, di stupro che era avvenuto, ma in realtà non si sa se sia avvenuto, per questo il graffito recita in realtà lei aveva ragione, ma non si sa, perché la faccenda è stata, come dire, è una faccenda su cui sarebbe, cioè, dilungarsi ci porterebbe via un sacco di tempo, però lo stupro, diciamo, non è mai stato accertato, però il caso ha avuto una copertura mediatica tale da rendere molto scottante la situazione a livello di opinione pubblica, e non si sa se effettivamente lei sia stata americana. Sì, esatto. Sì. Ma lei, vabbè, poi ci sono dettagli orrendi del discorso che non tiro in ballo, ma però
c'è anche lì un'ambiguità che è peggiorata dal clima mediatico che si è sviluppato attorno alla vicenda. Vabbè, comunque. Allora, poi invece tecnicamente quello che è il fulcro poi del film, quello che lo anima chiaramente è la regia, cioè, e io qui direi sì, si passa dal realismo all'iperrealismo, ma c'è anche appunto un che di epico all'interno di questo film. Adesso tenterò di spiegare secondo me perché. Cioè, c'è la rappresentazione dei personaggi, proprio perché questa è una specie di commedia umana, ha anche qualche cosa di vagamente ideale, cioè per cui ci sono dei personaggi che hanno un qualche cosa di omerico quasi a tratti. Tra l'altro io voglio dire una cosa perché sì, il personaggio di Samuel L. Jackson ricopre lo stesso ruolo che ricopre spesso in altri film sempre di Spike Lee, che è praticamente il ruolo, è un personaggio molto specifico all'interno del teatro greco, commedia e tragedia, che è il direttore del coro, cioè colui che diciamo descrive quello che sta succedendo, è come una voce fuori campo che descrive quello che sta succedendo nel corso dello spettacolo, diciamo della rappresentazione, e lo fa qui e poi lo fa in realtà in un altro film di Spike Lee che si chiama Chirac, uscito mi pare nel 2017 o 2018, in cui è proprio, tra l'altro, Sono quel anche i film cappellini, gli snapback sì. con il ricamo Chirac. perché è il soprannome della città di Chicago, perché negli Stati Uniti è la città con più omicidi e appunto Iraq. Hanno fatto sì. il parallelismo. E tra l'altro quel film Chirac è proprio tratto da una commedia di un commediografo greco, Aristofane, dalla Lisistrata, in cui sì. Vabbè, non spiego la trama. No, però ci sta cioè, l'intervento è correttissimo, perché è proprio questo, c'è anche un coro effettivamente, cioè i vari personaggi che popolano il film possono essere un ideale coro, anche se in una versione diciamo satirica, un po' Dobbiamo deformata. cominciare a tagliare un pelino perché sì, adesso un po' fuori. lo chiudo. Però è importante parlare della regia perché voi avrete notato lo stile delle inquadrature che è estremamente, cioè molto particolare. C'è un utilizzo del Dutch angle, del cosiddetto angolo olandese, si ritorna all'Olanda, vabbè. Queste quindi inquadrature sghembe tantissimo, angolazioni strane di macchina da presa, l'uso del grandangolo specialmente, qui c'è tutta una poetica secondo me del grandangolo che lui ha attivato per il film, quindi questi obiettivi a focale corta che deformano l'inquadratura, cioè gli angoli dell'inquadratura risultano quasi amplificati e i soggetti, a seconda di come sono posizionati, risultano o estremamente grandi o estremamente rimpiccioliti, insomma, e questa cosa rispecchia anche la scala dei rapporti di forza all'interno del film, cioè ci sono sequenze in cui Sal viene inquadrato per dare l'impressione di essere questo gigante nei confronti delle persone che invece stanno fuori dalla sua vetrina, ma anche, non so, Radio Raheem quando va a comprare le batterie lui sembra gigantesco mentre i coreani sembrano piccolissimi, c'è questo gioco molto interessante, ecco. Poi una mobilità straordinaria della macchina da presa, quindi un grande lavoro di carrelli, di dolly, specialmente la prima inquadratura fantastica in cui si parte dall'orologio e dalla bocca del conduttore radiofonico e poi pian piano si esce in strada, la macchina da presa si allontana, esce in strada e si apre il sipario su questo mondo, ecco, che non so, se Cleo dalle 5 alle 7 mi aveva ricordato un po' Gente di Dublino, in cui lei ha una sorta di epifania sulla propria condizione, qui a me ricorda, cioè vagamente ho un sentore di Ulisse di Joyce con queste voci, questa polifonia che si... Dura un giorno, come Ulisse. E dura tra l'altro un giorno, esatto, perfetto, quindi sì, questo è un po' strano. E poi vabbè, basta, la taglio corta perché mi sa che il discorso produttivo, ok, cioè questo è uno dei primi film finanziati da Hollywood che in realtà è interamente afroamericano nel concetto e nell'esecuzione, e questo è in qualche modo importante, cioè il film era stato inizialmente preso dalla Paramount, che poi si è spaventata per il finale che avrebbe incitato alla violenza, quindi è passato alla Universal. La Universal ha richiesto di smussare il finale, di avere dei cambiamenti, cioè c'è stata una dialettica molto interessante e anche inedita tra una produzione
indipendente nella testa, nel nucleo, e invece una struttura produttiva più importante, insomma. E anche se il film è costato relativamente poco, perché Spike Lee voleva lavorare su base sindacale, diciamo la condizione per lasciarglielo fare da parte degli studios era quella di portare la produzione a Filadelfia, a Baltimora, da qualche altra parte. Lui ha detto no, e il budget lì è, credo, calato di qualcosa, è diventato di $6 milioni, e loro l'hanno girato in estreme ristrettezze, in realtà, appunto, che dicono che non c'avevano neanche le pizze, cioè avevano 2 o 3 pizze che riutilizzavano, ma non, a un certo punto Turturro deve far finta di tagliare una pizza anche se non la sta tagliando, perché non c'erano le pizze, a quanto pare. Cioè. Vabbè, e tra l'altro questo è un film che, siccome è stato girato in una zona problematica di New York, ha avuto una sorta di... è stato a un certo punto si nomina Louis Farrakhan nel film, e Spike Lee ha coinvolto il Nation of Islam, che era il gruppo politico di Farrakhan, e la Security, che era Fruit of Islam, per fare la sicurezza nel film e tenere lontani gli spacciatori dal set, perché era una zona in cui si spacciava il crack, quindi c'è stata anche questa roba interessante che... sì, mentre per esempio il personaggio di Ossie Davis non aveva una grande considerazione di Farrakhan, perché diceva che c'era la voce che fosse particolarmente misogino e anche razzista, ma al contrario, insomma, per cui Ossie Davis è stato anche un attivista per i diritti civili, oltre che un regista e un attore, quindi aveva conosciuto Malcolm X all'epoca, e però questa continuità che Spike Lee vedeva, lui non la rivedeva più di tanto. Basta, una sola cosa dico solo sulla regia e chiudo, che c'è come dire, molto anche una riconversione creativa dell'estetica da videoclip, di tutto quel modo di girare, di montare, che è estremamente veloce, estremamente rapido, e anche la sequenza iniziale, se volete, che è un po' quasi un modo di parodizzare West Side Story, è già un incipit, come dire, bello, che ti catapulta dentro questo universo visivo esplosivo, ecco, insomma. C'è anche un po' di Scorsese, secondo me. Io vedo un'evoluzione del discorso di quel tipo di cinematografia in un senso diverso, insomma. Ecco, vabbè, basta. Siamo ritornati alla locandina di prima, e questo è il nome del dibattito. Non riesco più a capire nulla. Luca Antonello chiaramente è ubriaco, io non... Allora, adesso avete avuto il tempo di far sedimentare quello che avete visto nel vostro subconscio, nelle vostre meningi, e quindi arriviamo al punto clou del nostro dibattito, che è quello che lo rende un dibattito. Un dialogo. Un dialogo dibattuto, a volte diventa un dibattito, cioè non si capisce bene, è un po' al limite. Spero abbiate passato una giornatona, innanzitutto, e vi chiedo cosa ne avete pensato, cioè cosa vi è piaciuto il film? Alzate la mano. Ah, bene, le mie idiotrie sono attive, ok, funzionano ancora. E perché? Bam! Bello. Adesso io passo col microfono minacciosamente, se qualcuno non lo prende in mano, cioè tipo il finale del film sembra il paradiso in confronto. No, sto scherzando. Se qualcuno vuole parlare, è arrivato il momento. Cioè è il momento senza filtri. Cioè, oddio, i filtri non ci sono qui, poi su YouTube ovviamente censuriamo, mettiamo tutto quello che... Allora dico qualcosa io, così per... Sì. No, allora io la prima visione non era il primo film di Spike Lee che vedevo, e a me piace molto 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 come regista, perché riesce sempre ad infilare tantissimi riferimenti di cultura popolare. C'erano veramente un sacco di riferimenti allo sport, c'erano un sacco di canotte NBA, Alla musica anche. alla musica,
Lui, cioè il protagonista che è appunto Spike Lee, vero, ok. esatto, indossa soltanto canotte e maglie da baseball di giocatori afroamericani, mentre l'unico personaggio bianco che indossa una canotta indossa quella di Larry Bird, che per antonomasia è il giocatore bianco dell'NBA che negli anni 80 appunto con i Boston Celtics ha vinto diversi titoli. E questo insomma, cioè veramente è pieno di riferimenti culturali. Secondo me potremmo stare qui ore a parlare di questo e di tutto quello che c'è dietro. Le Jordan. Le Jordan, Spike Lee ha Ma ci girato sono il primo mille spot stereotipi dietro, anche i tagli di capelli, tipo tipici del tempo, insomma, nella cultura afroamericana. No, un botto di roba effettivamente. Non possiamo farlo. Non possiamo farlo, è troppo grande. È troppo. Però sicuramente qualcun altro avrà qualcosa da dire in merito. Cioè, vi è divertito, no? Divertito per 3/4. Per una buona parte. Vabbè, Anche non era male. Insomma, l'ultima parte era un po' meno divertente. Siete d'accordo? Ma Abbiamo un pubblico di brava gente comunque. Ottimo, siete persone ottime. fanno la cosa giusta. Fate la cosa giusta. E vi chiederete tutto qua, sì. Beh, diciamo che quello che mi è venuto in mente prima riguardo alle diverse etnie delle popolazioni immigrate è che secondo me possiamo vederle, cioè considerando forse le principali che si vedono all'interno del film, su più strati. Ci sono gli afroamericani che teoricamente sono quelli che in realtà sono lì da più tempo, Vero? perché con la tratta degli schiavi sono lì probabilmente da almeno XVII-XVIII secolo, che si vede, che quindi si sentono sentono molto parte di quella terra e che si vedono rubare gli spazi. Infatti si vede nella scena in cui ci sono i 3 anziani afroamericani che Poi non sono poi così che anziani. hanno, sì, relativamente. Hanno una cinquantina d'anni. Ecco. Oltretutto quelle scene sono tutte improvvisate. Ah sì? Sì, sono tutte improvvisate. Salvo la parete dietro di loro rossa che Spike Lee ha voluto esattamente così. Ha detto al scenografo devi usare il colore colore rosso, ma dei quello. pompieri. Ha detto E il resto ha detto, non so, bevete 2 birre e fate quello che vi capita. più o meno. Vabbè, cavolo, posso fare film anch'io così? Beh, Devo solo trovare le persone giuste. Non so quanto fosse scritto. Al posto delle cose giuste trovo le persone giuste. Però c'è l'aneddoto sul fatto che a un certo punto uno di loro ha detto ma io devo capire cosa c'è dentro questo personaggio, devo fare uno scavo, una cosa del genere, e Rosy Perez passando ha detto va coglione che sono 3 vagabondi, cosa vuoi fare lo scavo, method acting. Lasciami cucinare, ha detto, tipo, li prendo, fidati che sono fenomenali, insomma. Sono fenomenali. Cioè, potrebbero essere tipo i frequentatori medi di un bar sport. Sì, infatti c'è questa cosa che sono molto legati alla fine. Cioè, alla fine sono 3 vecchi che potremmo trovarci, che hanno il negozio, lo straniero invece davanti. Che insultare lo Stato italiano, la partita IVA, eccetera, eccetera, tipo insultano le attività degli altri. Beh, è la stessa cosa, cioè, vedono l'immigrato che è arrivato da meno tempo di loro, il coreano davanti, quindi dicono perché questo qua è il negozio dopo. Sì. E poi vabbè, gli italiani pagate sempre le tasse, è importantissimo. Gli italoamericani sono lì, secondo me alla fine quando un italoamericano fa la pizza un po' stereotipato alla fine. Vi siete sentiti offesi? Qualcuno si è sentito offeso? Daniel, leggendo la sceneggiatura, ha detto no, ma io questo ruolo del cazzo non lo faccio perché mi fanno fare proprio il pizzaiolo italiano, che merda è questa? Poi ha letto la sceneggiatura, ha detto no, vabbè, cioè qualcosa di più. Cioè, qualcuno si è sentito tirato in ballo, non so, quello stereotipo, non so, dell'italo americano, dell'italiano all'estero. Non so, chiedo. Non è così. Non è così. No, lo so, non è così. No, dico, non è così in realtà. No, ok. No. Spiegami perché. No, era una domanda a te. No, c'era un punto interrogativo alla fine. Non avevo capito, non si era interrogato. Voleva essere una battuta astra.
Non ho capito. Vabbè, No, non mi sono sentito tirato in ballo, non ho mai fatto il Perché pizzaiolo. non Oggi sono Strapp è diventato italiano. una persona seria. In perché questo, in noi, questo momento. noi di quello stereotipo ci viviamo. Sì, sì, esatto. come dicono loro, cioè, ci porto il cibo a tavola, tipo no. No, secondo me per toccare un'altra cosa, cioè che secondo me è molto centrale, anche se è tutto sul finale, se vogliamo, il tema della violenza proprio. Che secondo me adesso, come ha detto prima Carlo, cioè Spike Lee ha detto, cioè, nessun nero mi chiederebbe mai cosa vuol dire, qual era la cosa giusta, perché tutti lo sanno. E sì, però allo stesso tempo, cioè qui c'è un'escalation di violenze di cui poi effettivamente tornare indietro a dare la colpa a un qualcuno, se non effettivamente forse del poliziotto, è molto, come si può dire, è molto complesso, cioè c'è un'escalation di violenza e di difesa alla violenza che diventa a sua volta Esatto. una sull'altra, che rende difficile alla fine chiederti, sì, ma da un lato ti possono far pena gli italiani che hanno perso tutto quanto, e non forse semplicemente perché siamo italiani anche noi, ma allo stesso tempo, cioè, capisco la rabbia del fatto t'è morto un amico del quartiere, e quello secondo me è molto interessante perché, cioè, io più ci ragiono, più mi sento di oscillare quasi da una parte all'altra, se non essere concordo sul fatto che il poliziotto è uno stronzo, cioè un po' tutti in realtà, perché anche gli altri fa portatelo via, no, in realtà è vivo, cioè quella retorica da pariamoci il culo. Sì, esatto. E quella secondo me cioè, fa veramente riflettere su, appunto, ed è un po' assurdo vedere come, cioè, assurdo, come sia cambiato ben poco. Cioè, nel senso, perché sono fatti che si rivedono, cioè a me vedere quella scena là e sapere che a livello di cronaca negli ultimi anni praticamente sono state le stesse identiche cose ripetute. Sì. E mi ha fatto strano anche il discorso, se poi improvvisato ancora di più, cioè che parlano del surriscaldamento globale, così seduti lì così. Sì, esatto, molto strano questa cosa. Così. Ecco, no, però appunto ecco, il concetto lì della violenza secondo me e della difesa, della risposta alla violenza, lo vedo veramente come il vero punto che fa riflettere sul film, ecco. Guarda, È il caldo che fa ammattire tutti, forse. No? Non ci sono altre spiegazioni. Beh, aiuta sicuramente. Poi dicono che È usato come è come l'alcol, tipo che l'alcol è un lubrificante sociale, il caldo tipo è un lubrificante della violenza, non lo so. Però Io Poi sì, cioè, quello che dicevi tu Daniele, alla fine, secondo me, anche per fatti di cronaca molto molto recenti che vediamo, la violenza, dobbiamo considerare magari una popolazione, una particolare etnia, come una specie di pentola a pressione che più soprusi, più violenze subisce, più poi esplode forte, quindi non sappiamo come possa reagire. No, Poi però secondo me qua è un po' particolare il caso col fatto che i protagonisti dall'altra parte sono anch'essi immigrati in realtà, e insomma noi lo sappiamo bene che in realtà pure gli italoamericani, cioè gli italiani immigrati lì, che italiani erano, non se la son vista, cioè non se la son passata bene. Questo non voglio dire quindi non è un problema il resto, assolutamente, però è singolare secondo me la scelta di non mettere degli americani, degli statunitensi lì del luogo, bianchi eccetera, ma mettere un'altra minoranza e vedere anche come a volte sembra quasi forse non so se quello che sto per dire ha senso ed è corretto, però quasi una guerra tra piccoli, quando in realtà il problema è ben altro. Cioè anche la radio, cioè il problema non era la radio, era tutto un insieme di, appunto, come hai detto tu, una grande pentola a pressione che prima o poi sarebbe esplosa. Posso aggiungere qualcosa? Che secondo, cioè, perché il discorso delle minoranze, no? È proprio secondo me la cultura dello straniero. Perché ne parlavo fuori prima con Carlo e con Thomas. 2 settimane fa mi è arrivato un test di sociologia da una ragazza che sta studiando, sta facendo ricerca, e il test era incentrato sulla fiducia che hai nelle persone straniere. Ma questo non tanto quanto italiano con stranieri nel tuo paese, ma proprio in generale. E infatti secondo me nel film si vede tanto, al di fuori ovviamente sì, delle minoranze e tutto il razzismo che c'è, ma proprio della sfiducia che ci può essere, o fiducia
che ci può essere nello straniero, quindi indipendentemente dal, come si dice, far uscire socialmente qual è il problema, ma perché tutti nelle loro minoranze, ognuno nella sua etnia, tende a crescere con una sfiducia nei confronti dello straniero. Tanto che queste domande in questo test di sociologia, adesso nel 2024, qua in Italia, dove la situazione culturale è elevata, insomma, siamo tutti istruiti, eccetera, le domande erano a risposta multipla, tipo: tu ti fideresti di uno straniero sconosciuto, eccetera? E la risposta è sì, no, poco, forse molto. E che domanda è? Cioè, voglio dire, che cazzarola c'entra? Nel senso, sei una persona estranea, straniero o non straniero, non ti conosco, non mi fido di te, punto. Poi c'è chi si fida di tutti e vabbè. Ma vengono proprio poste le domande nella maniera sbagliata, secondo me. Quindi il punto non è solo la minoranza, il problema, le violenze, eccetera, ma c'è proprio una cultura all'interno di ogni singola etnia, gruppo, eccetera, di avere una sorta di sfiducia verso gli altri. Ed è questa la cosa triste, cioè perché appunto, come diceva anche Daniele, lato violenza si vede tuttora. Mi ha fatto proprio cascare vedere un test di sociologia su questo argomento fatto in questa maniera, perché non stai andando ad analizzare niente, non è che stai prendendo dentro persone razziste e persone non razziste, stai proprio basando un test su una cosa, cioè con le domande sbagliate, sul nulla, perché alla fine cosa arrivi a dire? Se io ti rispondo no, non mi fiderei di uno straniero, la mia risposta è no, non mi fiderei di uno straniero perché è una persona che non conosco, non perché è straniero. Quindi tu mi staresti probabilmente, per il fine del test, categorizzando come razzista. Che discorso è? Quindi tuttora, secondo me, ci poniamo tanto le domande sbagliate. Questo, semplicemente. Uno strada, infatti ne parlavamo anche prima e qui sì, cioè la mancanza di una, come dire, cioè il fatto che si riduca tutto a una dimensione, alla bidimensionalità, aggrava secondo me nell'opinione pubblica e nel modo in cui l'opinione pubblica percepisce certe problematiche la situazione, cioè aggrava dei problemi che di base derivano già da un sostrato storico pesantissimo, parlando dell'America, perché qui ci sono dei nodi secolari che non si sciolgono. Però non si sciolgono anche per altri motivi che non sempre vengono isolati dal discorso, quindi si confondono con delle motivazioni di classe, con delle motivazioni di censo, con delle motivazioni relative alla possibilità di fare, cioè della mobilità sociale esistente, cioè, e questo ha a che fare con delle specificità della società americana che non sono le nostre, ad esempio. Per questo io penso che molto spesso la questione razzismo in Italia sia mal posta, o sia posta in termini che ci suggerisce la stampa o la pubblicistica di oltreoceano, più che cioè quasi appunto rilevando lo stereotipo e importandolo così com'è, senza un qualche tipo di problematizzazione vera. Quindi io sono d'accordo e mi sembra che il problema, cioè che questo problema che era già risalente in America stia diventando proprio strutturale e senza speranza, proprio perché la polarizzazione è diventata estrema in ogni cosa, cioè la cancel culture è quello che ha portato con sé la divisione all'interno dei gruppi politici, sociali americana è così profonda oggi, è così poco ragionata, così poco ponderata che crea una situazione secondo me disperata e disperante in cui non c'è mai un confronto vero, non c'è mai un contraddittorio, non c'è mai, ci sono delle persone che parlano le une con gli altri, con le altre, cioè ma all'interno di gruppi a chiusura stagna in qualche modo, per cui sono d'accordo con te, insomma, mi sembra un gran problema del presente. Se posso aggiungere, Carlo, in realtà è interessante in realtà quello che hai detto, perché di fatto non abbiamo proprio la stessa concezione del razzismo come hai detto te qui in Italia, non dico neanche Europa, per cercare di semplificare le cose, però riconosco che più di una questione di razzismo è quasi più una questione di campanilismo, perché è una cosa che riconosco magari nell'Italia rurale del paesino che odia l'altro paesino, di fatto è una comunità che va contro un'altra per varie motivazioni, e qui
secondo me fa la cosa giusta si nota ancora di più, perché se notate bene raramente ci sono insulti rivolti direttamente a una persona singola, quanto più alla comunità per cui appartiene. Quindi anche la scena in cui ci sono tutti i vari insulti: italiani insultano afroamericani, che a loro volta insultano gli ispanici, che a loro volta insultano i coreani, senza dire neanche un nome. Cioè loro insultano, vanno tanto per gruppi, per insiemi, perché di fatto è un po', se volete, il potere del gruppo, tra virgolette. Quindi è inutile che io dica a Sal che è razzista, perché di fatto è solo un essere umano, non è così potente come dire tutti gli italiani odiano gli afroamericani. Pertanto riconosco. Ma tu, Thomas, dici che quindi la questione in Italia è diversa? No, Oppure... volevo prendere spunto per dire che secondo me è una cosa che va anche ben oltre il razzismo nel Ok. film, che non è non voglio dire razzismo fine a se stesso, perché di fatto lo è sempre fine a se stesso, ma è proprio qualcosa di, cioè ci si appende tanto a cazzate che di fatto sono un po' dei presupposti che vengono dati in pasto per non concentrarsi, se volete, sul problema generale. I Public Enemy stessi, dal dire combatti il potere, fight the power, lo diceva Chuck D, che era più investito, lo diceva anche Flavor Flav, che era un hype man, però entrambi appunto si concentravano sul dire, cioè andare contro questo potere, questa cosa di cui doversi preoccupare di fatto. Tant'è che c'è un po', se volete, la teoria cospirazionista che dividendo i popoli è difficile che dopo facciano una specie di rivoluzione che si pongano contro questo ipotetico potere, però di fatto è così, perché alla fine ci sono un sacco di comunità, diverse comunità che vivono nello stesso posto, che se la prendono fra di loro ignorando il vero colpevole. Perché non c'è la costruzione di una comunità omogenea tra tutte le etnie. Tant'è che a me viene da pensare, io avendolo visto diverse volte, io subito condannavo l'azione di Mookie, perché dicevo: ma perché hai tirato questo bidone della spazzatura contro la pizzeria che ti ha dato da mangiare? Cioè di fatto ti sei dimostrato ancora meno serio, meno maturo di quello che eri. A forza di vederlo ho constatato che per la sua mentalità ha fatto la cosa giusta, perché sono passati dall'avere l'obiettivo, la famiglia Salvatore, no, non mi ricordo come si chiama, Mohammed, esatto, Vito Mohammed, dall'avere loro nel mirino, nel centro del mirino, al prendersela con la pizzeria. Cioè lui in qualche modo, esagerando, come dire, compiendo un atto, se volete, anche affine all'etichetta che gli hanno dato, quindi tu sei afroamericano, quindi devi per forza darci ragione, ha dato ragione alla violenza, all'odio che c'era da questa folla, salvando, se volete, la vita, dando incolumità al suo ex capo, perché di fatto dopo hanno ignorato i tre cazzo di italiani seduti sulle scale, hanno preferito rubare i soldi, spaccare le sedie, rovesciare la macchina delle granite. Addirittura Smiley, il ragazzo che penso abbia un ritardo mentale, il suo obiettivo era quello di appendere la foto di Martin Luther King e di Malcolm X, e l'ha fatto, e lui era contento, cioè senza neanche sapere il perché. E voi dite: beh, è una cosa infantile, è il suo modo che di rivalsa, ma di fatto è quello che voleva anche Bugging Out. Cioè lui è partito, il personaggio di Giancarlo Esposito, lui non voleva avere veramente la rappresentazione dell'afroamericano nella pizzeria, gli stava sul cazzo che ci fossero degli italiani. Cioè, di fatto non è. E agli italiani stessi piaceva avere foto italiani, perché di fatto faceva scenografia. Cioè, sì, era un elogio alla propria comunità. Sì, esatto, che se vuoi è anche vero, perché comunque ti fa un po' un richiamo il tuo retaggio storico, magari non sei italiano, però ti fa piacere, però di fatto non è una cosa così importante. E il fatto che si fosse appeso Bugging Out, che letteralmente tradotto l'italiano Bugging Out è un modo di dire per dire una persona che non sta capendo un cazzo, tipo che è letteralmente un rincoglionito, la dice lunga sul fatto che tutte le varie comunità se lo prendono le comunità presenti nel film se le prendono tra la vicenda solo perché di sì, perché evidentemente fa comodo prendersela con la comunità dando alla persona che ho di fronte, ma potrebbe essere chiunque. Tant'è che il negozio, i tre signori seduti lì sotto l'ombrellone a non fare un cazzo tutto il giorno, potevano aprirlo un cinese il negozio, poteva aprirlo un giapponese, poteva aprirlo anche un altro italiano. Gli stava sulle balle il fatto che non avessero aperto loro un negozio lì, che gli hanno rubato il loro terreno, ma... Sì, forse gli stava sul cazzo il fatto che fossero delle persone che secondo loro non avevano sofferto quanto avevano sofferto loro. Sì, ma di fatto bisogna anche vedere quanto hanno sofferto loro, perché sì, dopo diciamo ogni volta... il loro popolo.
diciamo. Sì, che dopo alla fine sono i primi a prendersela col sindaco che magari effettivamente ha sofferto, ha patito, ha detto io non sono riuscito a dare da mangiare ai miei figli, potevi andare a lavorare, però sindaco davi da mangiare ai tuoi figli, cioè. Sì, beh, questa è un po' una sfumatura del presente in cui Spike Lee ha ambientato il film, cioè diceva, cioè io vedo che i ragazzi oggi hanno, come dire, la tendenza semplicemente a vivere alla giornata, a non, cioè perché viene ritenuto impossibile il fatto di prendere una qualsiasi responsabilità che non sia quella appunto Posizione di anche. posizione, Mhm. esatto. Cioè il film è tutto sulla presa di posizione e di coscienza, che però all'interno di un contesto così si fa strada anche per vie stupide, come può essere il fatto che a un certo punto ti sta sui coglioni, cioè hai questo moto di orgoglio cioè, nei confronti del tuo popolo, per cui nel muro della pizzeria non c'è neanche una foto di afroamericani, ma come? Ti diamo noi i soldi per mangiare. Può partire anche da una cosa Però vedi, così. quella cosa non la capisco, perché io posso anche concepire il fatto di dire è un ambiente principalmente frequentato da un'etnia, quindi è giusto che tu, come dire, la accolga, sia anche propenso verso di loro. Però è un ristorante italiano, cioè se io vado in un ristorante italiano e iniziano a prendermi foto di Usain Bolt, di Yannick Sinner, di non so, altre persone straniere. Italiano? Yannick Sinner, È italiano? davvero? Per 12 chilometri. Ah, porca troia, cazzo. No, però scherzi a parte, cioè, è una questione estetica superflua. Perché per dirvi, l'unica cosa che tra virgolette nell'88 e nell'89 poteva essere fatto, secondo me, che lo vediamo anche qui, era poter votare per Jesse Jackson alle elezioni, e l'unica persona che lo nomina è proprio DJ Love. Dice andate a votare, fatelo, nessun altro. Il cambio tra il COP e il Esattamente, sindaco che avrebbe esattamente, che preso dopo dopo. sappiamo tutti come è andata a finire, ma di fatto cioè, Per quanto riguarda la questione della foto, secondo me riguarda alla fine la presentazione, che penso tutti quanti sappiano comunque alle volte è molto importante, più che diciamo il parlare di una cosa, banalmente anche rappresentarla, come abbiamo visto negli ultimi anni in film, la rappresentazione di varie etnie, che si è cominciato a fare molto di più rispetto a quanto si facesse precedentemente, o anche il modo in cui vengono rappresentate, ha avuto la sua importanza. Banalmente per me, ragazza mista che appunto viene da un paesino di campagna in cui tutti vanno contro tutti perché tutti si conoscono, tutti hanno qualcosa da dire sugli altri, il vedere una piccola rappresentazione di se stessa su una TV 4x4 fa un pochino qualcosina. Quindi capisco l'idea di bugging out, di dire non mi vedo sul muro, eppure i soldi io li do per sta pizzeria perché vada avanti, perché le luci ci siano, perché tu abbia il forno che funziona per fare la pizza a me, che mangio e quindi ti pago per mangiare. Almeno una rappresentazione di me stesso sul muro vorrei averla, però al tempo stesso capisco perché il proprietario di per sé non abbia voluto metterla, perché di fatto il ristorante è italiano, è suo, decisione propria. E per quanto riguarda l'odio fine a se stesso, diciamo, cioè persone che combattono altre persone per l'idea di combattere, secondo me certe volte è semplicemente l'idea di fare di tutta l'erba un fascio. Cioè io vedo una persona che ha questa immagine nella mia testa, o comunque ha questo aspetto, e questa persona mi fa un torto, quindi è diciamo una persona contro un'altra persona, e questo dovrebbe rimanere. Certe volte viene invece visto nel grande schema delle cose come questa persona ha questo aspetto, questa persona ha questa storia, questa etnia in questo particolare caso, quindi tutte le persone che possono essere ricollegate a tale soggetto per un motivo o per l'altro, ai miei occhi diventano la mela marcia. Quindi secondo me certe volte è molto la questione di più che io devo trovare un modo di sfogarmi contro qualcun altro perché io ho le mie stesse frustrazioni che ok non ho risolto, diventa anche un motivo per cui, che ne so, prendiamo Vito per esempio, e vedo un'altra persona che mi fa del male, banalmente entra nel negozio di mio padre con questa cassa, gli si chiede di abbassare la musica, non lo fa, crea confusione, tutte le persone escono, fa perdere incassi. La prossima volta che vedo una persona che mi ricorda questo soggetto dico accidenti, pezzo di merda, tu sei come l'altro amico che ho visto, che ho chiesto di fare questa cosa, non l'ha fatto, che alla fine è quello che vediamo anche all'interno della politica attuale, per cui c'è l'immigrato che fa la cosa, tutti gli immigrati sono cattivi, e viceversa, tutti quanti gli italiani, cioè l'italiano mi dice questa cosa, tutti gli italiani sono razzisti. Quindi secondo me diventa più una questione di fare di tutta l'erba un fascio che odio per odio in sé. Grazie. Niente, figurati. prego, scusami. Scusami se posso soltanto, a me è stata molto interessante l'interpretazione che hai dato tu, Thomas, io non l'avevo data così e quindi secondo me è stato molto interessante. Io a dire il vero ci avevo visto nell'azione di Mookie
una sorta di delusione verso il personaggio di Sal. Nel senso che Sal, dopo che è stato ammazzato Radio Rahim, tutti quanti aspettavano che lui in qualche maniera riconoscesse l'errore, ovviamente il delitto del poliziotto. Invece lui la frase che ha detto è stata hanno fatto quello che dovevano fare. E io ci sono rimasta abbastanza delusa. Secondo me c'è stata la dimostrazione dell'interiorizzazione del razzismo che c'era già poco prima. Nel senso che a un certo punto lui è esploso e ha usato la parola negro, ha usato tutte le parole più sbagliate e più scorrette, più irrispettose, quando prima era il baluardo della rettitudine, alla fine era quello che calmava i figli, eccetera. Poi a un certo punto è esploso e quando poteva dire finalmente qualcosa non l'ha detta, quindi a un certo punto Mucchi ha detto, anche quando l'ha detto un'altra persona non mi avrebbe detto qual era la cosa giusta da fare o se era sbagliato quello che ho fatto. In quel caso lì ovvio che era giusto, però ha avuto l'opportunità di mettersi contro il potere e combatterlo e non l'ha fatto. Quindi questa era l'interpretazione mia, però è bella anche l'idea che abbia voluto comunque spostare il focus non sulla persona ma sulla rappresentazione della pizzeria, insomma. Se posso aggiungere quello che hai detto, grazie mille, che di fatto effettivamente alla fine Sal, per quanto arrabbiato tutto e contrariato, poteva dire qualsiasi cosa, poteva dire brutto, stronzo perché hai fatto così eccetera, invece se ne è uscito con tutti quegli insulti razzisti che abbiamo sentito fino a prima, che quindi, come dire, trapela il fatto che sì, ti va bene chiunque finché è un cliente, quindi anche quello è, come dire, che per assurdo forse era quasi meno peggio il figlio maggiore che non era Vito, non mi ricordo, Pino, grazie mille, che per assurdo forse lui era quasi meno motivato razzialmente, che sì, era quello più crudo, però di fatto si stava avvicinando più alla cultura, era più di un nuovo retaggio, quindi anche secondo me anche letteralmente nuove generazioni contro vecchie generazioni, per il semplice fatto che sono tutti a compiangere Radio Rahim, però quando passava con la sua boombox dicevano perché non suoni Luther Vandross, perché stai ascoltando i Public Enemy, cos'è questo rumore, che schifo, cioè anche proprio un che di opporsi per qualsiasi tipo di qualsiasi scusa presente, passata, futura, se c'era modo di prendersela ce la si prendeva qualcun altro e poi però non si sviluppava la cosa, non migliorava, tant'è che volevo rispondere anche a quello che hai detto te, che di fatto poteva anche avere senso un bugging out che dice perché non c'è una foto di Martin Luther King, è una persona importante per la cultura americana, però non l'ha chiesta e Sal non gli ha dato la possibilità di appenderlo, che quindi potevano anche coesistere di fatto. È una pizzeria di Brooklyn, appendiamo foto di italoamericani come di afroamericani, perché di fatto è un mix delle culture, è un cercare di, come dire, far pesare il valore umano, non il valore razziale, che non si vede quasi mai nel film, se non appunto DJ Love, che cerca in tutti i modi di incoraggiare. Ecco, forse anche Jade, la sorella di Mookie, è sempre positiva, propositiva, anche un po' in maniera anche un po' forse arresa, tra virgolette, che dice devi andare a lavorare, devi prendere i tuoi impegni, sei adulto, sei grande, che sono responsabilità che una persona deve prendersi, ma diciamo lei molto inserita all'interno del meccanismo, quindi per quanto giusta magari presume il fatto che non sarebbe la prima persona a opporsi al sistema, potrebbe essere comunque che piano piano diventa un ingranaggio sempre più piccolo ma di una macchina gigantesca, però sì, nel finale non si è, tra virgolette, ottenuto niente, perché di fatto è un ricordare, tant'è che episodi del genere accadono ancora e non c'è un, come dire, non c'è un, no, ecco, mi è piaciuto perché non c'è una spiegazione, proprio come non c'è stata una spiegazione dell'odio. Anche quando Mookie gli ha chiesto che belli gli anelli che hai preso, gli ha dato una mega spiegazione a Radio Rahim sulla parola amore, poi ha detto e invece la parola odio, e Mookie fa no, devo andare a lavoro, ciao. Però di fatto odio non viene mai spiegato, perché di fatto, l'ho ripetuto 3 volte, non ha bisogno, cioè si è visto il risultato dell'odio, non ha bisogno di parole perché venisse espanso il concetto, probabilmente non avrebbe detto niente, il film è finito. Boh, scusate il rantolo. No, grazie a tutti perché, cioè, in realtà, io, cioè, il fatto che il film, come dire, non riesca a chiudere su un'esatta morale, cioè, ingloba proprio tutti questi punti di vista, secondo me li anticipa in maniera intelligentissima, cioè quello che secondo me
geniale all'interno di questo film è che tutte queste motivazioni potenzialmente potrebbero coesistere ad avere tutte le sfaccettature, cioè ci sono tutti i frame. Uno potrebbe dire sì, Sal si è trasferito qui perché nel suo quartiere, che potrebbe proprio essere stato Howard Beach, è un'altra pizzeria in più che fa, non riesco a fare i soldi qui. Quindi è chiaro che se la vedi da quel punto di vista, cioè se dai una lettura più economico-politica, c'è un risvolto anche lì. Allo stesso tempo, uno potrebbe dire, come ha detto Turturro rispetto al personaggio di Pino, sì, perché in realtà quello che io ho voluto creare con questo personaggio, cioè esprimere con questo personaggio è stata la frustrazione di una persona che non è contenta del proprio lavoro, non è soddisfatta della propria vita, ha problemi ad essere accettato dai suoi pari perché lavora in un contesto che è loro estraneo. Cioè si sommano tutta una serie di altre questioni personali che rendono difficile poi capire dove sia la linea di demarcazione tra la questione sociale e la questione personale, capito? Perché magari il razzismo può essere la risposta, lo sfogo di una serie di altre problematiche non risolte della propria vita. Puoi fare lo stesso ragionamento però per Sal alla fine? No, è una cosa molto veloce, cioè, perché sinceramente non è che l'ho vista proprio, cioè, il finale dove Sal cioè, tira fuori tutta questa cattiveria, secondo me, oddio, da come l'ho letta io, poi magari mi sbaglio, è pura cattiveria per ferire. Perché in realtà tutto il resto della sua vita dice il contrario di lui, quindi non è che sicuramente è sbagliato, perché non è che le parole valgono di meno dei fatti, però di per sé lui la sua vita l'ha sempre condotta in un certo modo, non perché alla fine ha usato delle parole sbagliate vuol dire che tutto ciò che ha fatto prima non fosse effettivamente sentito, diciamo. Infatti, anche Quindi è la questo stessa spiegazione alla fine, cioè... è proprio, c'è tutto questo groviglio che è inestricabile, perché anche Danny Aiello, interrogato su quella sequenza, dice sì, usa le stesse parole che ha sentito più volte nel suo quartiere, è incazzato e ricorre all'insulto razziale perché in quel momento è così incazzato che... Sì, esatto, per questo anche se... no, Pronto, perché non è che gli è sovvenuto lì al momento, ha detto chissà che insulto posso usare, aveva il riquadro, la tela stava dicendo, quindi per carità tu puoi dire è una situazione estrema, l'ha portato a quello che vuoi, però te va dando del coglione fatto. No, certo. sì, però quando sei incazzato cerchi di ferire una persona al massimo e tu sai benissimo che parole usare. E non è una giustificazione, cioè... Esatto. Non ragioni, tant'è che io per assurdo mi viene quasi più da condonarlo per quando ha detto hanno fatto quello che dovevano fare i poliziotti, non perché avesse ragione, ma perché magari in uno stato di preoccupazione, no di preoccupazione, però di panico, di nervosismo, dici sempre le cose peggiori, Esatto. piuttosto che quando si è messo a insultare. Lo so, non mi trovo questa roba senza microfono. Come lacrime nella pioggia. Come lacrime nella pioggia è tipo di morire. Sì, no, io volevo rispondere velocemente. Volevo rispondere velocemente. In realtà non mi ricordo più cosa avessi da dire. Vabbè, me lo ricordavo così. No, vabbè. Io non ho cose da dire, ho una domanda da fare. Se qualcuno ha qualche opinione, impressione rispetto all'interazione che c'è tra Sal e la sorella. Allora, cioè, anche lì, come in come in un thriller in realtà, in cui c'è il sospettato dietro questo razzismo che è proprio, come dire, impregna tutta questa società. Cioè, è una motivazione che si somma alle altre, per cui i personaggi possono legittimamente starsi sui coglioni sul piano personale, capito? Cioè, perché Mookie potrebbe dire sì, ma lui ha in mente di insediare mia sorella. Cioè, non mi sembra una cosa così. E i figli di Sal dicono ma questo qui cosa diventa il terzo figlio illegittimo, diciamo, che ha questa influenza su di noi, per cui non riusciamo più a riconoscerci nel nostro gruppo etnico di appartenenza, stiamo diventando neri anche noi. Cioè, c'è tutto un estremo sovrapporsi di questioni che rendono tutto stra complesso, cioè stra complicato e per questo molto interessante, perché poteva fare un film che fosse, come dire, complesso la metà su questo tipo di problemi, fare una roba tipo Bianchi, cioè
buoni contro cattivi. Starmi per dire. No, sì, vabbè, insomma, però invece ha voluto. No, vabbè, una cazzata, però mi è venuto in mente. Ma infatti cioè, fresco, si limita a me fresco. No, vabbè, beh, gentilissima, grazie mille. Secondo me è proprio carino come film, proprio perché non la butta sul ok, bianchi contro neri, pace, perché sono due colori distinti. No, cioè è proprio un discorso di odio umano, letteralmente, perché anche nelle piccolezze si nota sempre, si constata un che di. Al semplice fatto che a Mookie dia fastidio che suo figlio si chiami Hector. Sì, è una cazzata che tu dici, vabbè, ci passiamo sopra. Però l'ha detto intanto. Il fatto di stare con un'ispanica gli prudeva un po' il capo. Chiusa la parentesi. Ok. Se vuoi. No, beh, guarda, mi è venuta in mente la cosa che volevo dire prima e che c'entra, cioè il discorso, non so, avete visto Gran Torino di Clint Eastwood, non so se qualcuno se lo ricorda. C'è la scena del barbiere in cui, cioè, si cargano di insulti, cioè l'uno gli dà lo chiama polacco del cazzo, italiano di merda, cioè, e poi in realtà sono i migliori amici cioè c'è questo rapporto strano con questo sostrato culturale per cui anche l'utilizzo di questo tipo di linguaggio a volte è così onnipresente, così stratificato che ogni tanto scompare, cioè ogni tanto è qualcosa che è così pervasivo che non è che quasi viene assunto come dato di fatto. Poi vabbè, Gran Torino può essere un film che ha più o meno Cavolata perché di fatto c'è un modo che l'uomo bianco è sempre usato per appellarsi alle persone colori in America che dopo viene utilizzato. Infatti passa il microfono come l'acqua nella pioggia. Thomas. Vieni qua. Che appunto no, sei un biscottino. No, che appunto cioè vabbè, un po' luogo comune, però il fatto che grazie mille che ci sia la famosa parola con la N che non è napoletano che usano per appellarsi l'un l'altro, di fatto è lo stesso discorso perché era un termine usato in maniera dispregiativa per venire, come dire, non escluso, però insultato in un modo tanto specifico che hanno scelto di riprendere come per dire ah sì, allora questo termine lo uso io per dargli una nuova valenza, che quindi se io vado a casa di un polacco e mi dice maledetto mangia spaghetti del cazzo, a me fa molto ridere perché probabilmente sto mangiando spaghetti mentre me lo dice, quindi però non è tanto quel che di odio amichevole quanto più di amore odiato, se volete, che quindi io preferisco dire con una persona che mi insulta per uno stereotipo ridendoci piuttosto che dirmi ma che bravo che sei, non vedo l'ora di servire il tuo popolo, quando di fatto c'è tutto quel mega Io volevo, cioè, secondo me il rapporto tra Sal e la sorella è proprio l'esempio di quanto l'odio verso una popolazione, verso un'etnia possa essere superato, cioè non in un senso buono, ma in un senso cattivo, quando verso un esponente di quell'etnia, di quella popolazione, noi traiamo direttamente vantaggio. Quindi, cioè, No, che carino perché, scusami, di recente ho visto anche un film su un argomento che difatti non so se dovete consigliare dei film dopo, però vabbè, che è. No, infatti che mi ricordo che spero non ci sia, che era. Madonna, adesso mi sfugge il termine. Che era American Literature, una roba del genere. Comunque. History X. No. American Fiction, bellissimo, che appunto è. deve essere il mio consigliato, cazzo, non è arrivato però. Porca puzzola. Ok, vabbè, bello anche il libro, però è che appunto è molto carino il fatto che anche lì ragioni non più sul emarginiamo gli afroamericani, ma vendiamoli qualcosa che sia particolarmente black perché ci facciamo un sacco di soldi, capito? Che appunto è, per chi non lo sapesse, chi fosse sintonizzato ora, è appunto la storia di questo scrittore afroamericano che è stufo di persone che trattano il proprio popolo in maniera esagerata per vendere libri e quindi voleva scrivere un libro più serio sull'argomento e non vende un cazzo fino a che non inizia a fingersi un fuggitivo dalla legge, tipo che un criminale che appunto doveva che ha fatto il libro che era fuck e basta, capito? Che era proprio super black, tra virgolette, e che appunto questa è una cosa che si può constatare di Saul, che non è che dice ok va bene servo chiunque, ma servo chiunque perché di fatto se mi pagano i soldi ce li hanno tutti i colori, no? E fico, scusami Daniele. No, Non hai più l'età per queste cose qua. volevo creare un'arte piacente.
Dalla regia mi arrivano segnali no chiari, cristallini, trasparenti, ectoplasmatici che dobbiamo finire. Luca Antonello vuole tirare un bidone e dare fuoco a Spazio Zefiro. Esatto. Cosa che è già capitata però con i divani. I divani, esatto. Che adesso sono tappeti. Un gran saluto al divano verde. Comunque, per voi poi alla cosa nostra di Zefiro, alla cupola dei boss, che letteralmente. stava tagliata sicuramente. E questa cosa Ci sono qui tante deve cose- essere assolutamente tante tagliata, cose. se no ci cacciano. Esatto. Allora, avete sbloccato il contenuto speciale. E il contenuto speciale di ogni sera è se vi è piaciuto Fa la cosa giusta di Spike Lee, amerete. Vabbè, abbiamo La morte corre sul fiume e ve l'abbiamo già detto perché. Love and Hate. Poi abbiamo L'odio di Matthew Kassovitz. Mathieu, ma porco Giuda, io non pronuncio mai i nomi giusti e me ne pento, anche perché faccio la figura dell'ignorante, però sicuramente se do il mio nome a loro non riescono a pronunciarlo in maniera adeguata. Mai nella vita, no Mai, way. quindi vaffanbrodo. Scusa, Mathieu. I Miserabili di Lady Lee. No, ti prego, dimmi che... Io lo pronuncerei là di lì, però non lo so. Giuda. Lui lo sa pronunciare meglio. Lui la pronuncia giusta. Lashley. Ma è una J quella? Una J, sì. Sì. Ma che fonte è? Va bene. E poi c'è Fear of a Black Planet dei Public Enemy. Che è un album. Sì, Non è un film. è un album. Spike Lee ha diretto Il video musicale. Esatto. Però oggi siamo proprio generosi e vogliamo dare altri consigli extra. Ok. È la presentazione peggiore che abbiamo mai fatto. Allora, Prego. Vado prima. I Boondocks, serie animata. Se vi piacciono gli stereotipi sugli afroamericani, creati dagli afroamericani, secondo me è la serie che fa per voi. E poi White Man Can Jump con Rosie Perez, oltretutto. In italiano l'hanno tradotto in Chi non salta bianco è. Non voglio dare altre spiegazioni. Però... Io vado con appunto il suggerimento che mi ha rubato Thomas, che vabbè, il libro non si chiama American Fiction, è stato tradotto in italiano con Cancellazione di Percival Everett, edito dalla Nave di Teseo, che se ci vuole sponsorizzare. Elisabetta Sgarbi, ciao. Io rapidamente volevo consigliare, se vi è piaciuto il film, il videoclip dei Run the Jewels con Zach De La Rocha, che è ex cantante dei Rage Against the Machine, Close Your Eyes and Count to Fuck. Yes! Mamma mia. È un fantastico video in bianco e nero che tratta appunto il tema della violenza della polizia sugli afroamericani. E con questo direi che siamo in chiusura. Ho una cosa da dire, una curiosità. Vabbè. Per i pochi. Per i pochi. C'è un film che si chiama Kamikazen, è un film dell'87 italiano di Gabriele Salvatores, che stranamente, pur essendo girato un anno prima, si svolge in una giornata caldissima, cioè 24 ore, e c'è un'inquadratura identica di Claudio Bisio che mette la testa in questo catino d'acqua, come fa a un certo punto Rosie Perez nel film. Identica. È un mistero questa Quindi cosa. Il rapporto tra Spike Lee e l'Italia... Tu mi stai dicendo che Claudio Bisio è una Rosie Perez ante litteram. In questo film c'è anche Aldo Baglio con i capelli. Ciao a tutti e a tutte, è stato un piacere avervi qui. Grazie, ci vediamo alla prossima.